Pagherà una sanzione fino a 6.000 euro il gestore di un bed and breakfast sito nel comune di Asiago, individuato nel corso di un controllo sui permessi dalla Guardia di Finanza. L'attività di ospitalità avviata in proprio era del tutto sprovvista dei necessari documenti di autorizzazione previsti per allestire un'offerta extra alberghiera, confermata da una serie di recensioni positive che i finanziari hanno rintracciato sui canali web dedicati al turismo, altro elemento a dimostrare la natura commerciale dei servizi offerti dal privato. Inoltre sembra che a praticare l'attività in maniera abusiva fosse il locatario dell'immobile all'insaputa del proprietario effettivo. La tenenza di Asiago ha portato a termine una nuova indagine mirata nel solco dei controlli fiscali già eseguiti nei confronti di proprietari di seconde case che sono state destinate alle locazioni brevi. In particolare è stato cruciale l'incrocio dei dati contenuti nelle banche dati applicativi informatici con quelli presenti sui siti internet specializzati, ove spesso si annidano offerte di ricezione turistica. In seguito è avvenuta la verifica sul campo. Infine, sentito il proprietario dell'edificio adibito a bed and breakfast, è emerso che sussisteva un implicito divieto di sublocazione sancito nel contratto stipulato tra le due parti. A tutti gli effetti, per le Fiamme Gialle si è portata in campo una violazione della legge regionale Veneto in materia di turismo, aggirando la corresponsione della tassa di soggiorno dovuta in questi casi, una misura di sostegno e sviluppo che il comune di Asiago poi investe in infrastrutture e iniziative di promozione nel proprio territorio.